Siete dei maledetti Pugno, pugno Io non faccio nessuna intro, cavoli vostri, il video è iniziato Ciao ragazzi Pugno, pugno, pugno Vi prendono in giro Andiamo, ci troviamo all'interno di una mappa Deathland Sapete bene tutti quanti che cosa sono le Deathland E quindi voi adesso morirete Sperando che io sia il trapparolo Io voglio essere il trapperino Scusi, sei il trapperino Candle MC La nuova professione, bello Beh, invece i vostri nomi sono belli Ciao DeMarc Guarda, c'ho DeMarc No Guarda, c'ho DeMarc Vabbè ragazzi Non le faccio neanche le trappole Ma DeMarc è incredibile DeMarc è morto Fere ora ce la fa Perché non ho più trappole No, chi è stato Chi è stato che mi ha uccisa Raga, io vi posso dire Non può essere stata lei Esatto Io non riesco a vedere nulla lì Eh, là è chiuso Ah, perché c'è l'acqua Sì, ti amori Grazie No, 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 no Sei andato avanti adesso Sono fregato Dai, dai Caricati i timer DeMarc è impazzito DeMarc è morto Ok, Mark ce la sta facendo DeMarc Sono quelli così rossi Tutti quelli rossi Tutti quelli rossi Sì, sì, sì Tranquilli Stanno trollando Tante volte È cattivissimo Mark dove pensi di andare? Muori No Ragazzi venite Sprengo tutte le trappole Veloci, veloci, veloci Veloci, veloci Veloci, veloci No, no, no C'è ancora Carlo in dietro Non posso bullizzarla Ti l'ho capito come si fa Questo Vai, puoi andare avanti Non ci sono più con le trappole Il checkpoint, finalmente Ok Sì, sì Avrete anche preso il checkpoint Ma guardate dove sono io Mie cari E qua? Vabbè, ma la vita qua è semplice Aspettate, Carli Poverina che è ancora in dietro Dove è? Non sull'acqua Non sull'acqua Cadi sui dispenser Ok Eeeh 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 Salta in alto Verso qua Non c'è capito nulla Verso di noi No Vieni, Carli Arrivo, ok Che forte È arrivato pure Carli È forte Ok Carli con parkour ragazzi Purtroppo Ci sono E boom Oh Porca miseria Dai Steph Andiamo, andiamo Guarda Marca Marca Ma me l'ho detto Ok, meno male che sta guardando a te No, no, no No Ti prego Ti prego Non io per salvare No, io sto facendo schifo come trapperino Ma perché sei morto? Che pianeta Tanto poi ti toccherà pure a te Allora Voi andate avanti Io lo campero Vieni, vieni qua Vieni qui No Mannaggia mi hai anticipato Eeeh Eeeh No Ho visto a camper No Ma sei cattivissimo Dai, non pensavo la ti massi Guarda Mi prende Io l'ho chiamato Di qui non si passa più No Ti sta camperando queste tre trappole Oh ma Carly non è fortemente per te Io ne ho approfittato Oh che vuoi da me Raga, Carly ha finito la mappa già Vattene Come Carly ha finito la mappa? Eh sì, praticamente Ma come ha finito la mappa? È stato il momento di confusione No Sono morti tutti No Dai, dai, dai Forza ragazzi Vieni qua Dai, vieni Dai Dai Non c'è la parete Non c'è la parete Non c'è la parete Cambia a me Non c'è la torre di superiore Non c'è la parete Non c'è la parete Non c'è la parete Carly ti ha visto che sono bloccati ancora lì tutti Ok Deve ne lasciarvi qua noi Allora, chiudiamo No Io sono già morta qui ragazzi Prima Cioè ho già fatto il mio No ragazzi Si è disattivata la trappola No Ci vuole trallare Ah no Hai ragione Dei Mark è andato Dei Mark è andato Mark ma sei un cavolo di maledetto Non ci credo Vai Mark Vai Mark Vai Mark No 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 ragazzi Le ho attivate tutte male Le ho attivate tutte male Corro Corro Corri No No Ah ma carly è stato onesta Ha aspettato tutti Esatto Sì È perché in realtà Non sapevo come andare avanti No ma non era quello No No Maledizione ragazzi Si mette male per il vostro Kendall Io voglio un check Chi era? Lo spinto Ci ha provato No Scusami Io sono lentissima Perché sti rubini Li so fare I salti piccoli Così Sapete che in realtà Non dovete saltare Avete la velocità Dovete correre È vero Sì È vero Vai prova Che bugiardo Ma la metto No aiuto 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 Oh scusa No comunque veramente Devi correre Prova Ha ragione Vero Non ho sopporto più Guarda che Mark sta andando nel mentre Vai vai Mark è andato Mark è andato Ok io vado avanti Vieni Mark forza Cos'è No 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 Sono tornato in chietrissimo No Veramente Sono caduta No che figata Buongiorno Allora io non vedo Kendall E non mi piace sta roba È perché io sono tornato indietro a uccidere Mark e Carly Ah ok Sei cattivissimo No No è tornato È tornato Dai Schidratissima Schidratissima Penso che sia la mappa più bella Di Mark pable Spettila No Sto sudando dalle risate No Non attivare Non attivare No Ah sono morta Sempre lì Mi sento male Io voglio scappare Ma anch'io non riusciremo mai a finirla Va bene Mi sento male Candel non respira Ok Vado avanti Eccomi Possono ricaricarsi più lentamente Le trappole Mi sento malissimo Ma quanto hai di timer? C'è 3 secondi È finito È una tortura Ok Ok Giuro Mi conviene andare avanti Mi faccio superare No Dov'è Mark? Mi sa che è partito Perché è andato molto avanti Mark No Abbiamo perso Mark Dove siete voi? Io indietro Sto saltando con un coniglio No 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 Steph è andato avanti Steph è andato avanti Ah ma questo è un checkpoint Certo che è un checkpoint Bello Eccomi Buongiorno Ah questa trappola è già attiva Ok Non mi è battuto sul tempo Grazie Steph Guarda Mark Siete arrivati tutti Non possiamo No io dovrò morire a ghiaccio Cioè non c'è lo skip level Tipo Ah ma ogni volta fate tornate indietro al ghiaccio? Sì sì ogni volta torniamo indietro No Ragazzi io vi consiglio Di aiutare Io vi consiglio Sono che mi uccidi tu qua eh Ma allora io non ti uccido Vai pure No mi stiamo mettendo ansia Giuro eh Mi sto mettendo Raga mi sta camperando Mi mette ansia Mi piaccio Steph che mi camper Amore lo so Dai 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 Con calma Dai che stress Mi sta mettendo No io non mi fido Io mi siedo qua No Guarda non ti fido Mi vado via Come fai a non fidarti del tuo ragazzo? No io non mi fido di te Vabbè Vado tranquillo Fatelo E adesso Con calma No dai No Carli Ci credo no No Io vado a torturare Quei due campioncini Dove sono? Vuoi per favore cacciare Steph? Esatto vai un po' da loro Ma loro si stanno torturando Da soli Continuano a spingersi Come due stupidi Cioè anziché Collaborare con voi Vabbè No No Carli no Non può chiedere Dai fallo con calma Ti do tutto il tempo del mondo Ok Grazie Wow grazie Sei gentilissimo Ti banno Sono arrivata anch'io C'è il checkpoint là Carli ce la fai No no mi aspettate Diventate vecchie Se mi aspettate No dai che ce la fai È solo il ghiaccio Il resto è semplicissimo Tanto io sto aspettando Steph e Mark Fin quando lo trimo uno Il primo che arriva Vince il McDonald's Steph Steph fai una finita Forza ragazze No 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 Sei maledetto Tanto ragazzi Finiscono le trappole Che ci posso fare? E qua adesso E niente L'avete superato Vado nella prossima trappola Ma scusate Quei due che cavolo Stanno facendo Però io adesso Da qui Da qui Non ci credo È incredibile No Steph sei un maledetto Steph No Ok Benvenuti signori Benvenuti nel round della morte Andate pure No Dai Non voglio rifare tutto Andare avanti No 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 È morto Aiuto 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 Basta Ok Non si poteva fare E' morto Adesso potete farlo in realtà Ora potete andare Non ho più trappole Le ho finite Le ho finite tutte Non ci credo Sto mentendo Sto mentendo Ha un bottone finale lì Non so se è pericolata No Quello è il tippino No Dai Ragazzi si erano ricaricate all'ultimo Scusate Io non c'ho veramente parole Ciao Steph Ciao Steph Dove sono i bro Ah no ce l'hai questa trappola Qualcuno può andare Ecco bravo Bello Oh DeMarc No sono cambiata la sola Non ci credo No DeMarc Fermo DeMarc Lo sai che se guardi sotto Capisci le zone vero? Nonostante ce le avevo presi entrambi Io non ho veramente parole Oh ma scusa Ma è finito? No No è finito No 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 È finito Devo fare per cui Ho finito No raga è finito Non posso andare avanti Cioè vincete a prescindere Sì Io vi ho ammazzati 20.000 volte E voi vincerete comunque Fere È giusto Mi dispiace La tortura 100.000 euro Ma come tutto? Dove sei? È un po' indietro Dal checkpoint Quindi tutta questa zona Ah perfetto Dai Fere non vorrà mai più Inregistrare un video con me Guarda Marco che ne approfitta Guarda che ne approfitta Che clutch Mamma mia Si è salvato all'ultimo Al pelo No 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 Ce l'ha fatta anche Fere No io sto qua Allora Adesso noi decidiamo Perché le trappole si sono riattivate Appunto Che facciamo? Carmi perché sei caduta? Infatti non so Vogliamo fare più il gioco E volevo Allora Fere che facciamo? Decidiamo No Dai è perso ormai Lo sono tutti Offrimi uno Un argento Nella vita in città Sì Non lo fare I soldi sono miei Ma stanno contrattando Mi tiene tutti i tref Quindi Ma io non ho nulla da contrattare Vi lascio andare Non sono cattivo Non è vero Io ci credo Non ci credo Non è l'altro Ragazzi Vi lascio andare Via Tranquilli Allora se non ti fida Carli Figurati se mi devo fidare Infatti no Non ti fidare Non ti fidare Vogliamo stare qua Guardarci in faccia Eh? Sì Rivelevo qui Va bene ragazzi Il video non finirà mai Va bene Fin quando andranno avanti No Ragazzi siete dei disonesti Non le avrei uccise comunque Non le avrei uccise Certo Ciao Ciao Come ci arrivo dall'altra parte Eh infatti io Non le avrei saldare No sono fatte lo stesso Ah non le avevamo saldare Ma ci fanno saltare Ma sono caduta anch'io No tipatelo via Tipatelo via Ragazzi mi sento male Sono già tipato via Sono lontanissimo Ok Come fate a continuare a morire Non lo so guarda Lascia stare Ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Sono morto così Non finiranno mai la mappa Esatto E ciao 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 Ciao